Brava, Nadia. Voi sapete che da qualche anno l'UNICEF ha fatto il grande onore all'Antoniano di Bologna, allo Zecchino d'Oro, di dar il loro patrocinio. L'UNICEF è con noi da ormai parecchi anni, addirittura lo scorso anno il presidente dell'UNICEF, McDougall, è venuto qui a Bologna per inaugurare l'anno internazionale del bambino. In questi giorni finisce questo anno internazionale, io spero che non ci si dimentichi dei bambini. Vorrei chiederlo a Arnoldo Farina, che è qui con noi, è dell'UNICEF italiana. Arnoldo Farina, l'ho chiamato non a caso in questo momento, perché non so se hai ascoltato, Arnoldo, le parole di questa canzone straordinaria. Vuoi ripeterle per piacere? Che? Terra mia. Terra mia, Dio ti salvi. E tutto il mondo viva insieme a te. Questa è una cosa bellissima. Credo che raramente in una canzone si possano trovare parole così belle. Credo che possano essere sottoscritte proprio dall'UNICEF addirittura. Terra mia, vorrei che tutti i bambini del mondo potessero dire queste parole. Terra mia, Dio ti salvi e tutto il mondo salvi insieme a te. Questo è bellissimo. Arnoldo, vuoi dirci com'è andato quest'anno internazionale del bambino? Ecco, io ti ringrazio proprio di questo attacco alle poche parole che voglio dire io. Ecco, l'anno internazionale del bambino significa esattamente questo: la lotta per l'indipendenza dei popoli, significa la lotta contro l'inquinamento, significa la lotta contro i 400.000 miliardi di lire spesi in armamenti, la lotta per l'avvenire di questi innocenti. L'anno internazionale del bambino è stato una premessa, caro Cino, è stata una premessa, perché le cifre della vergogna, la cifra della vergogna dei 40 bambini che continuano a morire per denutrizione ogni 60 secondi, 17 milioni di bambini da 0 a 5 anni morti per fame, e questi bambini non possiamo toglierceli di dosso, perché finisce l'anno del bambino. L'anno del bambino comincia il 1° gennaio 1980. Con tutti voi, con le famiglie, con i bambini. Bene. Io penso che anche in una manifestazione come lo Zecchino d'Oro sia giusto, sia bello dire queste cose.